Buongiorno e benvenuti nella mia cucina. Ragazzi, quest'oggi vi darò un'idea per dei dolcetti che potete fare la mattina a colazione o anche semplicemente per un dopo pranzo, un dopo cena o per l'ora del tè. Però questi fatti a colazione, belli, caldi e fragranti, sono una delizia. Però intanto iscrivetevi al nostro canale, mettete un bel like a questo video e nei commenti, se vi va, scriveteci la città da dove venite. Da dove ci guardate? Allora, di cosa abbiamo bisogno? Di un rotolo di pasta sfoglia, quello già pronto che si trova in tutti i supermercati, un limone, 2 mele, io ho preso questa marca qui perché sono molto croccanti e dolci, quindi però se voi preferite magari la Smith che è più aspra, ben venga insomma. Della marmellata senza zucchero all'albicocca o anche, va benissimo anche frutti rossi, però la marmellata chiara è più indicata, è più carina, diciamo, ecco, più che altro per una questione estetica. Dell'acqua, cioè, credo che sia molto semplice come ricetta. Sì, anche molto economica, credo. Anche molto economica, esattamente. Allora, cosa dobbiamo fare? Andiamo per prima cosa a lavare molto bene le mele e le andiamo a fare a fettine, però intanto io le vado a lavare e vi faccio vedere come devono essere le fettine. Eccoci qui, ho lavato le mele e adesso le vado a fare a fettine sottilissime. Con tutta la buccia? Con tutta la buccia, ma se a voi non piace la buccia potete toglierla, non è obbligatorio, ok? In realtà per un rotolo di pasta sfoglia ne basta una di mela, però dato che a noi ci piacciono molto melose, sicuramente ne utilizzerò 1,5, ok? Le faccio tutte quante così e poi le vado a mettere in quest'acqua che ho preparato con il succo del limone spremuto, così non mi diventano nere. A fra poco. Eccoci qui, abbiamo fatto a fettine tutte quante le mele e a questo punto andate ad accendere il forno statico 180 gradi perché abbiamo bisogno del forno già caldo quando metteremo i nostri dolcetti. Quindi è tutto in automatico, voi accendete il forno, fate a fette le mele, poi prendete e fate tutto il resto. Più facile di così. Allora, andiamo a dividere la nostra pasta sfoglia in 6 rettangoli. Andiamo a misurare più o meno, ecco, la larghezza, ok, così. E andiamo a fare i nostri rettangoli. Se vengono un centimetro più larghi, un centimetro più stretti, non è un problema, per carità. O se vengono a curva. O a curva, come ho fatto io, esattamente. Cioè, Ti ho messo il segno da una parte e ho fatto dall'altra. E puntualmente. Ma è un classico, certo. È un classico. Allora, io andrò, ripeto, a mettere la marmellata di albicocche light, però se voi volete potete mettere anche semplicemente un goccino di miele, se non vi piace la marmellata, E si può mettere per esempio un po' di Nutella senza neanche le mele? Sì, esatto, io faccio le cose light. Chiedo. E lui ci infila la Nutella. Ah, scusate, la pasta sfoglia è quella col 30% di grassi in meno, tanto per, diciamo, così. Ma sì, certo, con queste puoi fare quello che vuoi. Vi ho dato l'idea per un'altra ricetta. Ecco fatto, non te la faccio, non te la faccio, non te la faccio. Ma non è per me. No, perché è? Sentiamo. Magari c'è qualcuno che adora la Nutella e è allergico alle mele. È allergico alle mele? Beh, è facile, perché a me le mele danno fastidio, quindi. Ok, io li vado a fare tutti, come vedete ho messo un cucchiaio. Noi chiacchieriamo, poi dopo ci dicono che chiacchieriamo troppo, troppe parole ci Vediamo dicono. da poco. Eccoli qua, sono pronti. Su alcuni metterò un pochino di cannella. Noi abbiamo il barattoletto della cannella appena accennato, proprio quelli piccoli piccoli, no? Che non ci piace a noi la cannella. Io e mio figlio ci faremo il bagno proprio. Ecco qua. E sugli altri no, perché c'è qualcuno che non piace, giusto?
Andiamo a piegazzare gli angoletti in questo modo e a rinnacciare un pochino di lato, così almeno il liquido della mela e la marmellata non vanno a fuoriuscire, ok? Ah, perché non li chiudi? Rimane così? Rimane così. Wow! Li faccio tutti e poi in forno preriscaldato, statico, 180 gradi per una ventina di minuti, dipende dai forni. Sono bellissimi. Per la mattina a colazione sono eccezionali, ma anche dopo pasto, Sì, sì. ragazzi. E ora ci mettiamo un pochino di zucchero a velo. Proprio un velo di zucchero a velo. Ragazzi, provate a fare questa ricetta veloce, economica e buonissima soprattutto. Eh sì, Ci vediamo alla prossima ricetta. ciao a tutti!